Buongiorno bellezze, oggi micropittura dedicata ai giardini giapponesi. Come prima cosa creiamo il nostro background, quindi utilizziamo uno smalto color madreperla e con una spugnetta da trucco ed un azzurro pastello andiamo a picchiettare soprattutto la parte centrale di ognuna delle nostre unghie. È un effetto bellissimo, sembra quasi olografico, mi piace un sacco. Come prima cosa andiamo a creare la nostra roccia con il pennello tondo numero 2 e l'acrilico marrone puro, e con la lingua di gatto e un marroncino molto più chiaro creiamo il nostro punto luce. Con il pennello liner e il verde puro ricreiamo degli ovali tutto attorno alla roccia, sono le foglie delle nostre linfee, e aggiungendo una piccola puntina di giallo creiamo un verde prato per andare a realizzare gli highlighting. Con il pennello striping e un rosa creiamo le ninfee, piccoli segnetti uno vicino all'altro. Sempre con lo striping e il marrone molto ben diluito creiamo una linea di demarcazione appena più sopra il design appena realizzato. A questo punto prendiamo il nostro pennello liner e il verde molto scuro alternato ad uno più chiaro e realizziamo il primo cespuglio, come vedete in foto, quindi partendo dall'alto e cercando di cadere proprio verso il basso, picchiettando, tamponando. Allo stesso modo creiamo il secondo cespuglio e sempre con il liner e l'acrilico giallo creiamo dei puntini per i fiorellini. Con lo striping e un grigio molto ben diluito creiamo invece il tronco e i rami del nostro albero di ciliegio. Riprendiamo il liner, il nostro rosa, quindi un rosso con molto bianco, e tamponando attorno ai rami creiamo la chioma del nostro albero di ciliegio. Niente di tanto complicato, soltanto un pochino di pazienza. Con lo striping e il nostro verde prato creiamo l'erba, quindi segnetti, piccoli segmentini uno vicino all'altro e in posizioni molto disordinate l'una dall'altra. Sullo sfondo continuiamo a creare foglie di un verde scuro con il liner, che è la chioma di un altro albero, e dietro l'albero di ciliegio dei cespugli con il rosso, una puntina di marrone e l'arancione, così come vedete in foto. Passiamo invece alle dita medie, si dice così, sì? E andiamo a creare il nostro punticello, quindi striping e un rosso con una puntina di marrone. Cominciamo a creare una linea e un'altra che termina un pochino più avanti rispetto alla precedente. Le immagini parlano meglio di me. Andiamo a ricreare poi la parte dove appoggia il pomello, sempre con il liner lo stesso rosso e il grigio per creare appunto il pomellino, quindi appoggiamo semplicemente il pennello. Con un marroncino molto chiaro poi andiamo a delimitare lo spazio che c'è tra le due linee rosse. Dopodiché, sempre come abbiamo fatto in precedenza per il cespuglio e per i nostri alberi, creiamo un albero verde, un albero appena accennato rosa e dei cespugli, alternando sempre il rosso all'arancione, come vedete nelle foto. Con lo striping poi e il bianco molto ben diluito cominciamo a dare un pochino di movimento all'acqua che scorre sotto il ponte. Alla base del ponte poi con un verde molto chiaro andiamo a ricreare, sempre picchiettando, tamponando il pennello, un po' di erbetta. Alla base dell'unghia poi creiamo il prato, sempre con il verde molto scuro e lo striping alternato a un verde più chiaro per dare movimento e profondità anche, sia sulla mano destra che sulla mano sinistra. Ultima parte del nostro design, dobbiamo cominciare a creare una sorta di aiuola di prato, quindi come abbiamo fatto precedentemente creiamo il prato con un verde chiaro e un verde scuro, e sempre picchiettando con diversi colori creiamo i nostri fiorellini. Io mi sono ispirata a una foto che ho trovato online di un giardino giapponese, quindi ho utilizzato gli stessi colori, il viola, il bianco, il rosso e l'arancione, in ordine sparso.
Sulla parte superiore dell'unghia ricreiamo altri 2 alberi di ciliegio come abbiamo fatto precedentemente, quindi striping e colore molto ben diluito affinché le linee siano sottili per il tronco e i rami, e poi picchiettando ricreiamo la chioma dell'albero. Lingua di gatto e marrone molto ben diluito, e creiamo la strada che separa gli alberi dalle aiuole. Ho ricreato anche qualche fiorellino vicino agli alberi di ciliegi, come potete vedere, sempre picchiettando con il liner, utilizzando il giallo e il rosso. Sui pollici e i mignoli ho ripreso il design ricreando un albero di ciliegio, come potete vedere. A me piace comunque dare continuità senza ricreare chissà che di complicato. Una passata di top coat brillante, il risultato eccolo. A me piace tantissimo disegnare i paesaggi, non è niente di molto complicato, è soltanto un pochino più lungo da fare rispetto agli altri. Comunque io vi mando un grosso bacio e ci vediamo nel prossimo tutorial. Ciao ciao!